Bagliori di rosso intenso. Cammino trascinando l'asfalto, sperando che mi permetta di correre, sperando che trattenga i miei piedi. Cammino trascinando l'anima. Osservo un volto a me nuovo. Bagliori di rosso intenso, sfumatore di fresco arancio. Osservo il tuo volto. La lama delle tue parole intaglia profili profondi. Riconosci me cose nascoste come leggendo i segni di un libro. Mi appari come la spuma dell'onda che rifrange arrivando e partendo, confusa tra le rocce del mondo. Imponi con fascino la tua presenza. Pensieri confusi e coperti da tempi generazionali creano un via vai di emozioni mentre allontanandosi ritornano. Non capisco né leggo il futuro incontrando il tuo sguardo. Non voglio capirlo né conoscerlo sperando che sia veri. Cammino volando sui miei piedi, credendo che questo mi aiuti, credendo che questo ti serva per viverci almeno un sentiero.